e MENOVOR vediamo che cazzo non so neanche come la rotazione delle postazioni stavano neanche io middol poi qua dietro di noi dove siamo ora SILOVILI Entro preso in fondo Ok preso SILOVILI Ok guarda secondo piano SILOVILI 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 Quanta è brutta sta postazione raga SILOVILI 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 Dad simply SILOVILI Stronger SILOVILI Prima di Dov'è? Aspetta tua sorella, va No, dai, va sopra Occhio, regà, sta uno sopra L'edificio davanti alla posizione Ho detto un frontale illegale, penso che l'arma Gli sia rinclata in cielo No, no Oddio, da dietro No, da cinti Ok, uno preso Ok, uno in tre Due Uno C'è uno dietro, regà, dietro le rocce E dove? Wow, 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 wow Vabbè, guarda dove stava Guarda che giro sta facendo L'ho smirato Non collego più le mani con il joystick Ok, c'è un airstorm Tira loro, che li dovresti prendere Forse no È sostunnatissimo la postazione Io continuo a guardare da sinistra perché ne vedo arrivare Infatti uno era lì, cattivo Cattivissimo Uno è sopra, uno sale sopra Uno sale sopra Uno sale sopra Oddio, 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 da dietro Ma che giro Com'è sta roba? Oddio, era sopra Prendi i punti, fanno tirando i punti Ok, arrivano nella hill Peso Bella, prendi i punti, prendi i punti Ok No, no, no Ma col ciocco Peso È pieno, è pieno, è pieno Oddio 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 Ok What? Io sta kill me la devo rivedere No, raga, io ho sparato uno e la sua arma mi ha ritolato in testa Che cazzo? E provo ad andare da sopra a vedere se riusciamo Oh, qua Tempest No, ma dai, col fucile la pompa sopra al piano di... Ma che cazzo l'aveva visto quello? Ma lo stavo prendendo anche in altro Stavo per fare una strage Ah, si reject No, dai Dio mio il pompa Ti ha salvato con reject, guarda io non ci credo Io il pompa tutto gioco ho già messo No, vabbè Raga, io veramente il pompa... Ma come mi stanno uccidendo in modo brutto con il vision pulse quello era Maledetti cani Ok Fatemi in giro qua adesso, dai 1 2 STRONZO MAZZA Ma come stanno giocando questi Ma perchè non vuoi... Ha un modo strano di giocare questo Non stanno giocando a caso, se in realtà Che hai detto anche si, cazzo di cane Che hai detto anche si, cazzo di cane E' un genio, è proprio un genio Ma guardavo... Ma da che parte arrivano raga? Eh, calcolare, io penso da c C'è uno è sponuto sul cibo Non mi corrono addosso Non mi corrono addosso Non mi corrono addosso Non mi corrono addosso Sono in 4 Oddio c'è uno con le frecce atomiche Sono rimasto... No, vabbè ma... Prefai ragazzi Vabbè dai Ok, quest'altro qua Questo cosa fa dietro la matta? Questo sta bruciando Sì, infatti l'ho visto bruciare male volando Cosa succede? Questo sta bruciando E ritorna il nazismo come le cose Qui sono tratto in tego Eh, vabbè Ria di fuoco Ok, ne sto prendendo... Un attimo a ritmo Ma dimmi che arriva... No, non c'è nessuno Ribera... Un M8 Wow, grazie Stanno ben sul passino da destra Oddio, pensavo che l'avesse preso! Mamma mia Eh, sono rimasti in 3 poi Sono del vision pulse Stunnatissimo No, giocare contro 2 Tutti che quittano Vabbè che siamo fortissimi Però... Io non ci credo che però da buon anno Non hanno ancora tolto sta cosa Se la gente quitta Fate qualche penalità perché quitta Non la faranno mai Ma mai proprio Cioè, dovrebbero fare come su Gears Infatti su Gears Su Gears Su Gears te levavano i punti Anche Cioè, non te davano quelli della partita E te ne levavano 1.500 Che su Gears son bovato Sì, mi ricordo Per servire Massiminelli Era un bordello Sì, sì Sì Tipo League of Legends Che ti vanno una volta per un tot Poi di più Sempre di più Fino a che così stugi E dai Che cancro e fucile a pompa Che cancro e fucile a pompa Ragazzi Che cancro e fucile a pompa E' un po' di più E' un po' di più E' un po' di più Comunque gli spawn sono a cazzo Mi irritano un po' Oh mio dio il tempo che ricarico Mi è già arrivato addosso Col giro inutile Ma la stuartata dietro Sempre mentre ricarico E' un altro giro, ed è lì sotto uno Da a destra E' quello col pompa roll E' dietro i divani, sdraiato I divani non si bugano Come no? No regà io ho sparato I divani di platino e avorio Platino e avorio Fucilapompa cross the map Come ti ha fatto? E' lo spasso regà ve lo ho detto No cioè mi ha preso a cross Sto fondendo il cervello Ottissimo questa arma Opa mi ha fatto hitmark A buon chilometro No io sto buttandovi la partita Sono morto tipo dieci volte Nel ultimo periodo Sono fatto dei regalini Eh ma gli entriamo dentro Stiamo alla partita Ma lo sprecco Tutti quanti possono morire male Oddio Eccolo Sdraiato E non Va tre ne ha fatti Stanno sdraiato lì come un idiota Oddio Fateli entrare a loro nella hill Eh già ci stanno Oh Watt non è morto No no filo di puttana Oh mia Fai Infatti ho toccato Ok Venta perché gli alleati non escono Spalle gli alleati 58 è sleale Ah l'ho fatti tutti alla fine Fatti che mettono la discoteca Nelle cuffie Raga io vi voglio bene Vi amo però Ho delle priorità E al primo posto c'è la ruma Dai l'ultima dread No è iniziata 6 minuti fa Ma tanto sta la parezza 0-0 Appunto Eh se non segnano Non è neanche da vedere E famo l'ultima Mi devi un cocktail Faccio 50 kg la prossima E te lo prometto Mi devi un cocktail Il fatto che con Giorgio Che te l'hai fotte tutto Che te l'hai fotte tutto Che te l'hai fotte tutto È difficile di farne 50 Grazie.